Con Rania Lasui, ho detto bene? Ok, qui a Misilmeri, docente, lei è venuta a fare un po' di esperienza qua in Sicilia, esperienza professionale. Abbiamo qui l'ottima Grazia De Francisco che ci fa da traduttrice. Perché questa intervista? Perché comunque vogliamo conoscere, vogliamo apprendere, vogliamo condividere le nostre bellezze, ammesso che ci siano delle bellezze, e ci sono, della nostra Sicilia. Quindi Grazia, a me interessa le sensazioni, intanto capire da quanto tempo lei è qua a Misilmeri e poi capire le sue sensazioni. Mi interessa l'arte, mi interessa la cultura e mi interessano i cibi. D'accord. Alors, Valentino, il voulait savoir, ça fait depuis combien de temps que tu es ici à Misilmeri et quelles sont tes sensations en ce qui concerne l'art sicilienne, les monuments, les beautés de la Sicile, les couleurs et surtout aussi la nourriture. Alors, ça fait une semaine que je suis ici. È una settimana che si trova qui è da una settimana che si trova qui a Misilmeri. Alors moi je viens d'une ville et ici on est dans un village, c'est ancien, c'est un mélange de nature et d'ancienneté, je vais dire. Oui. Mais ça me plaît beaucoup parce que j'ai pas l'habitude de voir ce genre de paysage en Belgique. D'accordo. Allora lei viene da una città, viene da Bruxelles e diciamo che per lei è molto bello vedere appunto un paesaggio dove c'è un miscuglio di moderno e di passato e a questo lei non è abituata a vedere questo genere di paesaggio e gli piace moltissimo. Le piace anzi moltissimo. Mi interessava sapere se ha gustato i nostri prodotti, quali prodotti ha gustato e comunque che pubblicità ci farà fuori, penso nel Belgio, ma in altri luoghi dove lei sarà in futuro. Alors Valentine, il voulait savoir qu'est-ce que tu as goûté comme plat typique sicilien et est-ce que tu parleras bien de ce que tu as goûté à Bruxelles et dans les autres villes où tu iras. Alors pour l'instant, j'ai pas goûté grand-chose. J'ai goûté la pizza et les calzone, le pain aux pois chiches aussi. Alors les panelle. Les panelle. Honnêtement, la cuisine est très bonne ici, contrairement à d'autres pays que j'ai visités, donc je pense que je dirais que du bien. D'accordo. Allora, lei ha detto che ha assaggiato ancora ben poco, ha assaggiato ovviamente, ha mangiato la pizza, le panelle e soprattutto anche il cartoccio con la ricotta e il calzone e a lei sono piaciuti tantissimo questi piatti e sicuramente ne parlerà molto bene in Belgio. Praticamente manca il panino con la Mills e il cannolo, ma abbiamo tempo perché comunque rimarrà ancora qui in Sicilia. Senti, un'altra cosa, che cosa ti porterai tu dietro nel tuo cuore di quello che è l'antropologia della nostra gente, il comportamento, l'essere siciliano, l'essere affettuoso, l'essere o comunque mantenere un approccio di inclusione che è il nostro punto di forza, insomma, del siciliano e che spesso trapela anche nell'anima del turista. Alors, Valentine, il voulait savoir qu'est-ce que tu en penses de l'attitude des Siciliens envers les touristes, cette possibilité de donner aux autres, voilà, l'intégration, d'accord, à l'intérieur d'un village, d'une ville, et surtout le caractère chaleureux des Siciliens. Qu'est-ce que tu en penses? Est-ce que tu aimes bien cette attitude des Siciliens envers justement les touristes? Alors, on m'a toujours dit que les Siciliens étaient très accueillants. Honnêtement, je me suis dit d'accord. Sì, le hanno detto che gli siciliani sono molto accoglienti e questo ovviamente lei... Le hanno detto? Sì, le hanno detto... No, però stava dicendo che è molto d'accordo su questo. En arrivant ici, j'ai vraiment été agréablement surprise. On m'a vraiment accueillie comme si j'étais de la famille, comme si j'étais une proche. Et ça fait vraiment chaud au cœur de pouvoir rencontrer des personnes accueillantes parce qu'on n'a pas l'habitude de voir en Belgique qui ne sont pas super accueillants. Oui.
D'accordo, allora lei è molto contenta perché non immaginava di essere accolta così gradevolmente appunto dai siciliani, questo calore che noi emaniamo e soprattutto sentirsi come qualcuno della famiglia, e ovviamente questo tipo di atteggiamento lei non è abituata a vederlo in Belgio, perché in Belgio sono già un po' meno accoglienti rispetto a noi siciliani. Diciamo meno caldi o Meno più caldi, freddi, voilà. ecco, diciamo così. Sono moins chaleureux en Belgique. Moins chaleureux, ouais. Mhm. E allora, un'altra cosa importante, tu sei di origine marocchina e quindi praticamente un po' della tua anima è araba, e questo è un luogo arabo perché Misilmeri è Menzel el-Emir, cioè praticamente è la casa dell'Emiro. Noi siamo stati colonizzati dalle popolazioni arabe, quindi un po' è come se fosse casa tua. Cosa noti qui di arabo? Cosa noti qui di un mondo mediterraneo che comunque ci circonda e che ci caratterizza comunque? Alors, Valentino disait justement que Misilmeri, vu que toi, tu as des origines marocaines, tes parents sont d'origine marocaine, il voulait savoir, Misilmeri, c'est un pays, c'est une ville d'origine arabe. Est-ce que tu remarques quelque chose d'arabe à Misilmeri, même dans l'attitude des personnes, dans la culture? Justement, je retrouve cette chaleurosité. Lei ritrova questo calore nelle persone che hanno anche il popolo appunto marocchino, che è il popolo marocchino. Voilà, on retrouve la même chaleurosité dans le peuple marocain. Ritrova la stessa generosità appunto come il popolo marocchino. Et aussi cette bonne cuisine. E anche la buona cucina, perché c'è appunto questo miscuglio nella nostra cucina tra l'arabo e il francese, insomma è molto particolare. Tu tornerai, non so quando, tornerai in Belgio e ti porterai un bel po' di ricordi di noi, però quando si viene in Sicilia generalmente si viene con il pregiudizio, lo stereotipo, la Sicilia mafia, la Sicilia magari terra aspra, terra difficile. Io ti chiedo se dentro di te hai provato questo et se questo è cambiato e come è cambiato. Alors, souvent, on associe l'image de la Sicile à la mafia. Est-ce que toi, en arrivant ici, tu as eu cette sensation ou bien selon toi, quelque chose a changé par rapport au passé en ce qui concerne toujours la mafia? Moi, je suis arrivée ici avec pas trop de stéréotypes. Honnêtement, je n'ai pas cherché à comprendre donc j'ai pas. No. Tu n'as pas eu de stereotipi? No, pas du tout. Allora, lei non ha avuto nessun pregiudizio quando è arrivata, quindi per lei questa cosa non ha mai cercato di capire la differenza tra il presente e il passato, quindi non è una cosa che la tocca personalmente. Senti, voglio entrare un po' nella tua anima, vorrei capire da grande cosa vuoi fare, nel senso se studierai ancora, vorrai fare la docente e che docente sarai, nel senso di quale materia, di quale disciplina, e quanta voglia hai di dimostrare anche agli altri, a te stessa soprattutto, che comunque il mondo è globale, non ci sono pregiudizi, il mondo probabilmente ha le sue caratterizzazioni, però in fondo l'animo umano è uguale dappertutto, ovviamente con delle piccole sfumature. Che idea ti sei fatto dell'umanità, delle relazioni umane, dei rapporti con gli altri e comunque nella condivisione di sensazioni, emozioni, valori et sentimenti? Alors, il voulait savoir justement, vu que maintenant nous avons presque un monde global, en réalité les différences existent entre un pays et un autre, mais l'âme des hommes est pareille. Donc il voulait savoir qu'est-ce que tu te porteras en ce qui concerne l'âme des hommes et la globalité du monde, et les nuances qu'il y a entre les pays les uns et les autres. J'ai pas trop compris. Alors, il voulait savoir justement, alors le monde, non, c'est un monde qui est devenu global, où les différences existent, même si les différences par rapport au passé, elles ont diminué. Est-ce que tu remarques cela? Il y a des différences selon toi entre les pays les uns les autres, ou bien la globalité existe vraiment?
Alors, il y a quelques différences, mais en général, les gens arrivent vite à s'adapter et à inclure les autres personnes et à créer un climat de confiance et Oui. Alors, lei diceva che sicuramente tra un paese e un altro esistono delle differenze, però ormai l'essere umano ha la capacità di adattarsi ovunque e quindi le differenze in realtà poi non esistono. Soprattutto l'importante è creare una fiducia per chi arriva da fuori. Abbiamo un'Europa ancora in costruzione. È un'Europa giovane, diceva un nostro grande statista Cavour, fatta unita l'Italia, poi dobbiamo costruire gli italiani. Oggi io direi fatta l'Europa, dobbiamo costruire gli europei. Secondo te, dal tuo punto di vista, tu che vieni da Bruxelles, una capitale europea e anche una sede istituzionale dell'Unione Europea, secondo te questa Europa c'è, esiste, si sta costruendo oppure siamo in una fase invece di decostruzione, di smantellamento, visto i nazionalismi che vanno prendendo piede nel mondo europeo? Alors, il voulait savoir, selon toi, est-ce que la communauté européenne, elle existe-t-elle? Elle est dans une phase de construction ou bien quelqu'un avec le nationalisme, d'accord, qui est en train de naître et de croître, est en train de détruire la conception de communauté européenne? Alors je pense plus qu'ils déconstruisent la communauté européenne. En Belgique, on a beaucoup de multiculturalité, mais il y a toujours des problèmes politiques en disant est-ce que c'est une bonne chose, est-ce que c'est une mauvaise chose, donc on est encore dans ce point d'interrogation, on va dire. Allora, secondo lei sicuramente c'è ancora un punto interrogativo per quanto riguarda la costruzione appunto dell'Europa, perché molti cercano appunto di distruggerla, anche perché anche in Belgio proprio si sente questo senso appunto di come si dice, decostruzione, no? Molti cercano appunto di distruggerla, proprio di distruggere il concetto appunto di comunità europea, creando anche dei problemi all'interno proprio appunto dal punto di vista politico all'interno del Belgio. Viaggiare significa conoscere, esplorare significa portare dentro di sé nuove conoscenze, ma viaggiare significa anche traslare, donare, confrontarsi. Quali di queste cose tu stai oggi portando con te e comunque relazionandoti con Grazia per esempio o con altri? Cosa sta avvenendo fuori? Cosa ci stai dando? Cosa ti stai portando? Cosa stai conoscendo? Cosa stai esplorando? E quanta parte di te stai donando agli altri? Alors, voyager, ça veut dire s'enrichir, non? Enrichir son âme du point de vue culturel, de la personnalité, de la personne, de l'âme. Alors, pour toi, voyager, est-ce que tu es en train de t'enrichir? Qu'est-ce que tu porteras avec toi, justement, en rentrant en contact avec des personnes qui ont une culture différente par rapport, disons, à d'autres? Alors, j'ai déjà voyagé dans pas mal de pays dans ma vie en fait, dans ma tête, j'essaye de prendre tout ce qui est bon dans chaque pays et de me créer un peu ma propre identité. Et voilà, le voyage, ça aide à créer des expériences et à créer des liens, voilà, d'ouvrir les horizons. Allora, lei diceva appunto che lei ha viaggiato molto e in ogni paese in cui lei si reca cerca di prendere il buono soprattutto di quel paese e quindi anche di nutrire la propria anima e soprattutto aprire appunto i propri orizzonti. E allora, prima che poi andrà via, non so quando, presumibilmente entro fine maggio, no? Mi piacerebbe magari condividere con lei, un po' parlare di quelle che sono state le nuove esperienze, magari fare un riassunto o, se vogliamo, tracciare una linea di demarcazione reale su quello che poi alla fine, al 90° minuto, avrà capito, condiviso, appreso e donato della sua esperienza e per la nostra terra e con la nostra terra. Quindi magari sarebbe opportuno risentirci fra qualche giorno.
Alors Valentino, il aimerait te rencontrer encore une fois pour faire le point de la situation, c'est-à-dire comprendre en réalité qu'est-ce que tu porteras en Belgique avec toi et qu'est-ce que cette expérience va donner à ta personne. Donc il espère pouvoir te rencontrer avant que tu repartes pour la Belgique. Lei diceva appunto che è molto contenta e con molto piacere ha il desiderio di rincontrarti. Au revoir. Au revoir. Arrivederci, au revoir.